Troppo veloce Poi gli ho dato anche due Due belle fighe Guarda le due belle fighe Eh già No grazie Che professionale L'inquadrare mia che sono nell'illegalità Con il cazzo in mano che sono fatti Surf city? Quali surf? Difficoso Surfing now Come and'altro ore si Marcello The Management all'anno prossimo Bello Come il capo Capo della First della West Ham United Anche di bello Ciao Sandro Si vergogna Salute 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 Massimale Abbiamo finito È ufficiale Sì Sì Sì, poco di ansi.